Mi chiamo Isabella, io vi guardo, vedo i vostri volti, guardarmi. Mi chiedo, che cosa vedono i vostri occhi, mi chiedo, che cosa vedono di me, mi chiedo, mi chiedo, se io ora sono qui, veramente qui, e se voi potete vedermi, potete vedermi, sola, questa potenza, questa potenza, che sento, che sento, è una parola, è una parola, che vive, che vive, senza di me, senza di me, mi chiedo, mi chiedo, se sentite questa potenza, che vive al mio posto, che vive al mio posto, mi chiedo, mi chiedo, se riuscite a vedere questa potenza, se riuscite a vedere questa potenza, che vive, senza di me, senza di me, se riuscite, se riuscite, a vederla al mio fianco, a vederla al mio fianco, silenziosa, silenziosa.